Iori è in punta Ha tocchiato una preda Iori ha toccato una preda Ecco la preda di Iori, tutto qui Iori è sottoglio a fare la preda Iori è il maniaco I cameriere Iori è il maniaco Iori è una stronti Ecco la preda di Iori Spino, saluta Spino, saluta Spino, saluta Spino, saluta Spino, saluta Spino, saluta Spino, saluta